tutti, io sono Simona e ben ritornati sul mio canale. Oggi vi faccio vedere eh, questa bellissima gallina con porta strofinacci. Allora, la gallina nasce in sé come presina, quindi volendo uno può fare anche solo da qui in su, ok? Fatta come presina. Io invece appunto l'ho voluta un po' modificare facendo anche diciamo, il porta strofinacci, così da appendere. Come potete vedere anche il cappietto è diverso dal solito, ok? Quindi da appendere comunque in cucina, che fa anche da porta strofinacci. Il grembiulino qui ha il taschino, quindi comodo per mettere tipo gli accendini, i fiammiferi in cucina, quello che ci può più servire, quindi molto molto comodo. Vi dico già che è un lavoro lungo, ok? Non è difficile perché comunque i punti, cioè le maglie sono quelle, maglia bassa, maglia alta, mezza maglia alta, maglia bassissima e via così. L'unica cosa, una volta fatti tutti i pezzi, è un po' più complicato assemblare il tutto, ma non è impossibile. Ecco, quello che vi dico che non è impossibile, ok? Ci si va solo un pochino di più di pazienza e cercare bene dove mettere l'uncinetto per fare magari il punto, tipo magari queste righe qua arancioni, che poi sono le stesse righe, le stesse catenelle che abbiamo fatto per la presina con i cuori, ok? Quindi è la stessa tecnica, prendere appunto le maglie per fare le maglie bassissime. Anche dietro, come potete vedere, è anche questa doppia, ve lo dico, quindi anche dietro, vedete, ho fatto comunque le maglie, maglie bassissime così in rilievo. Quindi vi lascio all'elenco del materiale, perché appunto il lavoro è lungo, quindi mettiamoci subito al lavoro. Allora, il materiale che ci servirà, allora, come ho detto, io lo faccio, appunto, la gallina la faccio tutta sul giallo, quindi poi andrò a fare le rifiniture, i bordini con l'arancione, il rosso per fare il becco e la cresta e le zampette, poi ci servirà il bianco per il grembiule e poi due colori, quindi il verde, io in questo caso uso il verde e il lilla, voi vedete anche quello che avete per fare il fiorellino davanti al grembiule. Ok, poi ho fatto tutto con uncinetto da 2,5, le nostre forbici, ago, la colla per andare ad attaccare gli occhi, e infatti gli occhi preso questi qua, quelli adesivi. Come sempre voi, se non avete gli occhi, potete ricamarli voi, metterci due perline, in qualche modo si può fare. Poi ci servirà un anellino di questi qua di plastica. Questi si trovano, io l'ho trovati nel banco al mercato dove vende tutta sta robina di cotone, di lana. Hanno questi anellini che sono quelli per le tende delle docce, almeno mi hanno detto così, quindi mm, appunto comunque si trovano anche su internet, comunque si trovano. Questo qua, il mio, che ho usato, ha una circonferenza di 3,5, ok? Quindi questo, e poi ci servirà il cerchio. Allora, questo è il cerchio da ricamo, ok? Quindi vedete sono due pezzi che si usa per appunto per il ricamo. Praticamente togliendo questa parte dove c'è la vite che non ci serve, ok, ci rimane solo questa parte qua. E questa qua la circonferenza è 15, quindi è la più piccola che si trova in commercio, perché poi le altre vanno tutte un po' a salire, però 15 per lo strofinaccio, per le cose va più che bene. E quindi appunto ci servirà anche un cerchio così da 15 centimetri. Ok, abbiamo tutto, possiamo iniziare.
Cominciamo col fare il corpo della gallina. Siccome lo dobbiamo fare doppio, quindi ci conviene farlo subito, il lavoro più lungo, ok? Quindi prendiamo il nostro giallo, cappietto iniziale e facciamo 13 catenelle. Allora, lavoriamo sempre, ok? Dalla seconda catenella dall'uncinetto. Quindi per ogni giro di andata e ritorno che adesso andremo a fare, si inizia sempre dalla seconda catenella dall'uncinetto. Quindi da qui iniziamo e facciamo 11 maglie basse. 1, ok, ci rimane una catenella, quindi in questa catenella facciamo un aumento, quindi per un totale di 13 maglie, 1 e 2. Adesso per il secondo giro, allora facciamo 2 catenelle, giriamo il lavoro, quindi iniziamo dalla seconda dall'uncinetto, quindi andiamo a lavorare sulla catenella, ok, sulla prima catenella che abbiamo fatto, ok. Quindi se vi dico di fare 2, 3 o 4 catenelle, noi iniziamo sempre dalla seconda dell'uncinetto, quindi andiamo a lavorare già sulla catenella e poi a prendere le maglie sottostanti. Quindi adesso, avendo fatto 2 catenelle, appunto entriamo sempre dalla seconda dell'uncinetto e andiamo a fare 13 maglie basse. Quindi prendiamo la prima da qua, la seconda andiamo a prendere già la maglia, quindi 2, ci rimane una maglia, ok, non ce la dimentichiamo, questa qua l'ultima, che è sempre quella che si nasconde un po', e qui facciamo un aumento, quindi per un totale di 15 maglie alte. Quindi adesso andiamo a fare 4 catenelle, 2, 3 e 4, quindi giriamo il lavoro e andiamo a lavorare 17 maglie basse, quindi nella seconda facciamo la prima, 2, facciamo nell'ultima l'aumento, quindi per un totale di 19 maglie basse. Adesso facciamo 3 catenelle, giriamo e andiamo a lavorare 20 maglie basse. Nell'ultima, come sempre, andiamo a fare un aumento, quindi per un totale di 22 maglie basse. Quindi 2 catenelle. Per il quinto giro andiamo a fare 22 maglie basse, quindi sempre nella seconda, ok, 22 maglie basse, nell'ultima un aumento, quindi ci dobbiamo ritrovare con 24 maglie basse, quindi 2 catenelle, giriamo, per il sesto giro andiamo a lavorare 24 maglie basse, ok, fatte le 24 maglie alte, nell'ultima andiamo a fare un aumento, quindi nel sesto giro ci dobbiamo ritrovare con 26 maglie alte, quindi una catenella, per il giro 7 andiamo a fare 26 maglie basse. Allora, fatte le mie 26 maglie basse, faccio 2 catenelle, quindi per il giro 8 facciamo 26 maglie basse. Dopo le 26 maglie basse, nell'ultima andiamo a fare un aumento, quindi per un totale di 28 maglie basse. Ok, poi continuiamo con 3 catenelle, quindi giriamo il lavoro, per il giro 9 andiamo a fare 29 maglie basse. Fatte le mie 29 maglie basse, nell'ultima andiamo a fare un aumento, quindi per un totale di 31 maglie alte, scusate, maglie basse.
Adesso 4 catenelle, giriamo il lavoro e questo che andremo a fare è il giro 10. Quindi per il giro 10 andiamo a lavorare 33 maglie basse, quindi sempre dalla seconda. Fatte le 33 maglie basse, nell'ultima andiamo a fare un aumento, quindi per un totale di 35 maglie basse. Quindi continuiamo con 3 catenelle, giriamo, nel giro 11 andiamo a lavorare 36 maglie basse. Fatte le mie 36 maglie basse, nell'ultima andiamo a fare l'aumento, quindi per un totale di 38 maglie basse. Continuiamo con 2 catenelle, giriamo, questo che andiamo a lavorare è il giro 12, quindi lavoriamo 38 maglie basse. Fatte 38 maglie basse, nell'ultima andiamo a fare l'aumento, quindi per un totale di 40 maglie basse. Adesso facciamo una catenella, giriamo e nel giro 13 andiamo a lavorare 40 maglie basse, quindi una maglia bassa per ogni maglia sottostante. Ho finito il mio 13° giro con 40 maglie basse. Adesso andiamo a fare 2 catenelle, giriamo, per il 14° giro andiamo a lavorare 40 maglie basse. Finite le mie 40 maglie basse, nell'ultima andiamo a fare sempre un aumento, quindi in totale dobbiamo avere 42 maglie basse. Quindi una catenella, giriamo e nel giro 15 andiamo a lavorare 42 maglie basse. Ho finito il mio giro 15 con 42 maglie basse. Adesso andiamo a fare 2 catenelle, per il giro 16 andiamo a lavorare 42 maglie basse. Fatte le mie 42 maglie basse, nell'ultima andiamo a fare l'aumento, quindi per un totale di 44 maglie basse. Una catenella, quindi nel giro 17 andiamo a lavorare 44 maglie basse, una maglia bassa per ogni maglia sottostante. Ho finito il mio giro 17 con 44 maglie basse. Adesso andiamo a fare 2 catenelle, giriamo, per il giro 18 andiamo a fare 44 maglie basse. Finite le mie 44 maglie basse, nell'ultima andiamo a fare l'aumento, quindi per un totale di 46 maglie basse nel 18° giro. Adesso nel 19 facciamo quindi una catenella e nel 19 facciamo 46 maglie basse, quindi una maglia bassa per ogni maglia bassa sottostante. Ho finito il mio 19° giro con 46 maglie basse. Adesso facciamo 2 catenelle, giriamo e per il giro 20 lavoriamo 46 maglie basse. Ho fatto le mie 46 maglie basse, adesso nell'ultima andiamo a fare l'aumento, quindi terminiamo il 20° giro con 48 maglie basse. Adesso per 3 giri, ok, quindi faremo il giro 21, 22 e 23, andiamo a fare 48 maglie basse, quindi sempre una catenella, giriamo e una maglia bassa per ogni maglia sottostante per 3 giri. Ho finito i miei 3 giri di 48 maglie basse. Adesso i giri degli aumenti sono praticamente finiti. Adesso andremo sempre a diminuire, ok? Quindi per il giro 24, allora facciamo una catenella, giriamo e andiamo a lavorare 43 maglie basse.
ho fatto le mie 43 maglie basse, quindi adesso ci restano 5 maglie. Noi andiamo a fare solo una diminuzione, quindi prendiamo una maglia, prendiamo la seconda e chiudiamo insieme. Quindi qua lasciamo queste 3 maglie, ok? Quindi per un totale di 44 maglie basse. Adesso per il giro 25, quindi facciamo una catenella, giriamo, saltiamo una maglia, quindi noi dovremmo lavorare quindi dalla seconda, dall'uncinetto. In questo caso questa la saltiamo, andiamo a lavorare dalla terza e qui subito facciamo una diminuzione, quindi prendiamo 1, prendiamo 2 e chiudiamo, ok? Quindi adesso andiamo a lavorare 30 maglie basse. Ho fatto le mie 34 maglie basse. Adesso nelle ultime andiamo a fare 2 diminuzioni, quindi una, andiamo nelle altre e facciamo le altre 2, ok? Quindi per un totale di 37 maglie basse. Adesso facciamo una catenella, giriamo di nuovo il lavoro, anche qui saltiamo quindi la maglia dove dovremmo subito andare a lavorare e andiamo nella prossima e di nuovo facciamo una diminuzione. Quindi fatta la diminuzione adesso andiamo a lavorare 30 maglie basse. Fatte le mie 30 maglie basse, adesso nelle ultime andiamo a fare di nuovo 2 diminuzioni, quindi una e 2, quindi per un totale di 33 maglie basse. Quindi una catenella, giriamo, per il giro 27 di nuovo saltiamo una maglia, nella prossima andiamo a fare una diminuzione e adesso lavoriamo 26 maglie basse. Fatte le mie 26 maglie basse, adesso nell'ultima andiamo a fare una diminuzione a 3, quindi 1 2 e 3, ok, e chiudiamo tutte insieme e quindi ci dobbiamo ritrovare con 28 maglie basse. Quindi di nuovo una catenella, giriamo il lavoro per il giro 28, di nuovo saltiamo una maglia di base sottostante, nella prossima andiamo a fare la diminuzione. Adesso andiamo a lavorare 22 maglie basse. Ho fatto le mie 22 maglie basse e adesso nell'ultima andiamo a fare una diminuzione, ok, per un totale di 24 maglie basse. Adesso per il giro 29 facciamo sempre una catenella, andiamo subito a fare una diminuzione, ok, e poi lavoriamo 20 maglie basse. Fatte le mie 20 maglie basse, nell'ultima andiamo a fare una diminuzione, quindi per un totale di 22 maglie basse. Adesso per il giro 30 facciamo sempre una catenella, giriamo e andiamo a lavorare 22 maglie basse, quindi una maglia bassa per ogni maglia sottostante. Per il giro 31 andiamo a fare una catenella, quindi giriamo e subito facciamo una diminuzione, ok, poi andiamo a lavorare altre 18 maglie basse. Fatte le mie 18 maglie basse, le ultime due andiamo a fare una diminuzione,
quindi per un totale di 20 maglie basse. Adesso facciamo una catenella, giriamo e adesso per 3 giri, quindi 32, 33 e 34, andiamo a lavorare 20 maglie basse, quindi una maglia bassa per ogni maglia bassa sottostante. Per 3 giri ho finito i miei 3 giri di 20 maglie basse. Adesso per il 35esimo giro andiamo a fare una catenella, giriamo il lavoro, subito all'inizio facciamo una diminuzione, ok? Poi lavoriamo 16 maglie basse. Adesso nelle ultime due andiamo a fare una diminuzione, quindi per un totale di 18 maglie basse. Quindi facciamo una catenella, giriamo il lavoro e adesso per 6 giri andiamo a fare 18 maglie basse. Ok? Quindi dobbiamo arrivare fino al giro 41 con 18 maglie basse. Ho finito i miei 6 giri di 18 maglie basse. Adesso facciamo una catenella e nel giro 42 facciamo subito all'inizio una diminuzione, poi lavoriamo 14 maglie basse e nelle ultime 2 maglie che ci rimangono andiamo a fare un'altra diminuzione. Ok, quindi per un totale di 16 maglie basse. Adesso facciamo una catenella, giriamo il lavoro e nel giro 43 lavoriamo 16 maglie basse. Adesso per il giro 44 facciamo una catenella, giriamo, subito all'inizio facciamo una diminuzione e poi lavoriamo 12 maglie basse e nelle ultime due andiamo a fare una diminuzione, quindi per un totale di 14 maglie basse. Quindi una catenella, giriamo il lavoro, nel 45esimo giro andremo a lavorare 14 maglie basse. Per il 46esimo giro andiamo a fare una catenella, giriamo, subito all'inizio facciamo una diminuzione, ok? Poi andiamo a lavorare 10 maglie basse e nelle ultime due andiamo a fare una diminuzione, quindi per un totale di 12 maglie basse. Facciamo una catenella, giriamo il lavoro, nel giro 47 andiamo a fare subito una diminuzione all'inizio, poi lavoriamo 8 maglie basse e nelle ultime due andiamo a fare un'altra diminuzione, quindi per un totale di 10 maglie basse. E adesso per l'ultimo giro andiamo a fare una catenella, giriamo, saltiamo subito la maglia dove dovremo andare a lavorare, andiamo quindi nella prossima a fare una diminuzione, poi lavoriamo 4 maglie basse, 1, 2, 3 e 4 e adesso nelle ultime 3 che ci ritroviamo andiamo a fare una diminuzione a 3, quindi 1, 2 e 3 e chiudiamo tutte e 3 insieme e quindi ci ritroviamo con 6 maglie basse. Ok, quindi questo adesso, quindi facciamo una catenella, non stacchiamo il filo, ok? Allora il corpo è finito. Adesso però con tutto il giallo, praticamente con lo stesso colore, andiamo a fare tutto il bordo di maglie basse. Allora, come ben sapete,
dove c'è la maglia qui che si può lavorare, si prende la maglia normale. Qua dove vedete comunque ci sono le lavorazioni storte, diciamo, cioè che comunque non c'è la maglia ben definita, cercate di fare le maglie tra una maglia e un'altra. Allora io vi dico tutto il giro, ok, da dove praticamente si inizia fino ad arrivare di nuovo qua. Io avevo lavorato 133 maglie in totale. Ok, quindi vedete un attimo anche voi, contatevele, perché siccome dovete fare una seconda parte, se poi qua ad esempio ne fate 133 e poi sulla seconda parte ne fate 135, avete quelle 2 maglie in più che non vi ritrovate. Quindi il consiglio mio è fare tutto il giro, però cercate di contarle, cioè tipo adesso vi ho fatto fare la catenella, ok? Quindi si gira il lavoro e si inizia a fare questa parte qua. Arrivate qua e più o meno contatevi già quante maglie avete fatto, in modo da magari segnarvelo anche su un foglio, così per la seconda parte sapete più o meno quante maglie dovete fare per arrivare fino a qua. Poi vi fate il secondo pezzo, magari vi fate tutto il pezzo fino ad arrivare alla prossima ala. Quindi facendo tutto qua vi contate quante altre maglie e poi l'ultimo pezzo. Quindi cercate un attimino appunto di gestirvela un po' voi, quante maglie bene o male potete fare, volete fare. Vi consiglio sempre magari è meglio una in più che una in meno, perché comunque con una in meno poi ti tira tutto, con una in più si sta giusti giusti, ok? Quindi facciamo tutto il bordo, ripeto, io ho fatto 133 maglie, quindi vedete voi più o meno 133, 135, non sono comunque quelle 2-3 maglie di differenza che fanno, ok? Quindi tutto il bordo a maglia bassa. Adesso con il bianco andremo a fare il grembiule. Quindi cappietto iniziale e avviamo 11 catenelle. Okay. Anche qua per il grembiule, come abbiamo fatto per il corpo, iniziamo sempre dalla seconda catenella dall'uncinetto. Quindi anche qua se vi chiederò di fare 3 catenelle, 4 catenelle, quello che sia, voi comunque iniziate sempre dalla seconda. Ok? Quindi adesso come il primo giro, per fare il primo giro andiamo a fare 9 maglie basse, quindi sempre qua dalla seconda, fatte le 9 maglie basse, nell'ultima catenella che ci resta andiamo a fare un aumento, quindi per un totale di 11 maglie basse. Quindi 2 catenelle, giriamo il lavoro e andiamo a lavorare 11 maglie basse. Fatte le nostre 11 maglie basse, nell'ultima andiamo a fare un aumento, quindi per un totale di 13 maglie basse. Adesso facciamo 3 catenelle, giriamo, quindi per il terzo giro andiamo a fare 14 maglie basse. Fatte le 14 maglie basse, nell'ultima sempre un aumento, quindi finiamo con 16 maglie basse. Adesso facciamo 2 catenelle, giriamo il lavoro, per il giro 4 andiamo a lavorare 16 maglie basse. Fatte le mie 16 maglie basse, nell'ultima andiamo a fare un aumento, quindi per un totale di 18 maglie basse. Adesso facciamo una catenella e per il quinto giro andiamo a lavorare 18 maglie basse. Adesso per il giro 6 andiamo a fare 2 catenelle, quindi giriamo e andiamo a lavorare 18 maglie basse. Fatte
le mie 18 maglie basse, nell'ultima andiamo a fare un aumento, quindi per un totale di 20 maglie basse. Adesso facciamo una catenella, giriamo e per il giro 7 andiamo a fare 20 maglie basse, quindi una maglia bassa per ogni maglia sottostante. Adesso per il giro 8 facciamo 2 catenelle, giriamo e lavoriamo 20 maglie basse. Fatte le mie 20 maglie basse, nell'ultima andiamo a fare un aumento per un totale di 22 maglie basse. Quindi facciamo una catenella, giriamo e adesso per 8 giri, quindi adesso quello che andremo a fare è il nono fino al 16esimo, ok? Quindi per 8 giri andiamo a lavorare solo 22 maglie basse, quindi una maglia bassa per ogni maglia sottostante per 8 giri. Ho finito i miei 8 giri, come potete vedere, di maglie basse, quindi sono arrivata al giro 16. Ok, adesso qua non stacchiamo il filo perché facciamo una catenella e dobbiamo andare a fare praticamente tutto il bordo, ma il bordino facciamo solo fino a qua, ok? Questo lo è già fatto bene con le maglie, quindi lo lasciamo così. Andiamo a ricoprire, a fare tutto di maglie basse solo fino a qua e ci devono essere in questo arco praticamente 44 maglie basse, ok? Ci serviranno 44 maglie basse, quindi sappiamo che qui nelle lavorazioni dove non c'è comunque, vedete, una maglia, dobbiamo andare a prendere un po' noi in mezzo alle maglie, ok? Quindi noi ce le contiamo e ce ne devono essere 44. Se vogliamo segnarci magari la prima, ok, così magari non ce la perdiamo, prendiamo il marker e ce la segniamo. Quindi ne facciamo 44. Quindi questa una, ho fatto le mie 44 maglie basse. Ok, adesso una catenella, giriamo il lavoro, saltiamo subito praticamente la maglia che abbiamo fatto qua, la catenella, andiamo nella prossima e nella prossima facciamo 5 maglie alte, quindi 1, 2, 3, 4 e 5. Ne saltiamo una, nella prossima andiamo a fare una maglia bassissima, quindi ne saltiamo una, nella prossima di nuovo 5 maglie alte, 1, 2, 3, 4 e 5. Ne saltiamo una, nella prossima una maglia bassissima. Quindi questa è la sequenza che dobbiamo fare, ok, per tutto il giro. Quindi ne saltiamo una, andiamo nella prossima e facciamo le 5 maglie alte, poi di nuovo ne saltiamo una e facciamo la maglia bassissima e andiamo avanti così per tutto il giro. Sono arrivata alla fine del mio giro e come potete vedere l'ultima, che devo fare una maglia bassissima, la faccio dove c'era appunto il marker e quindi vado a chiudere. Adesso qua lasciamo il filo un po' lungo perché poi andiamo a cucirlo, ok? Quindi facciamo nodino di sicurezza, ok, e questo per adesso lo mettiamo da parte. Adesso con il verde andiamo a fare le foglioline che andranno poi sul grembiulino, ok? Quindi cappietto iniziale
e facciamo 6 catenelle, 1 2 3 4 5 e 6. Sempre dalla seconda, dall'uncinetto, facciamo una maglia bassissima, nella prossima facciamo una maglia bassa, nella prossima una mezza maglia alta, nella prossima una maglia alta e nell'ultima facciamo una mezza maglia alta, una maglia bassa, sempre nell'ultima, e una maglia bassissima. Quindi lavoriamo su quest'altra parte della fogliolina e quindi sempre qua nell'ultima facciamo una maglia bassa e una mezza maglia alta. Adesso passiamo alla prossima e facciamo una maglia alta, nella prossima una mezza maglia alta, una maglia bassa e nell'ultima facciamo una maglia bassissima. Ok, allora anche qua lasciamo il filo un pochino più lungo in modo da poi andare a cucirle, ok? E di queste qua prendiamo poi l'ultima, cioè la prima maglia bassissima che avevamo fatto, facciamo una maglia bassissima e chiudiamo, ok? Così diamo la forma un po' a punta. Ok, di queste qua ne facciamo due. Adesso con il lilla, in questo caso io il lilla, voi potete usare un qualsiasi altro tipo di colore di quello che avete, andremo a fare il fiorellino che sempre che va sul grembiule. Quindi iniziamo con cerchio magico, facciamo 3 catenelle, sempre dentro al cerchio magico 2 maglie alte, una e 2, di nuovo 3 catenelle e una maglia bassissima per chiudere dentro il cerchio magico. Quindi di nuovo 3 catenelle, 2 maglie alte, 3 catenelle e una maglia bassissima per chiudere. Di nuovo 3 catenelle. Questa sequenza la facciamo per 5 volte, ok? Quindi facciamo un fiorellino con 5 petali. Ok, e ho fatto i miei 5 petali, quindi stringiamo il cerchio magico e anche qua possiamo chiudere lasciando sempre anche qui il filo un pochino lungo per poi andarlo a cucire. Quindi qua facciamo chiusura, ok, di sicurezza, e qui volendo qua in mezzo possiamo andarci a mettere una piccola perlina se ce l'abbiamo, ok? Quindi questo qua prenderemo poi il nostro grembiulino e andremo a metterli, adesso qua mi devo sistemare poi tutti i fili, ok? Li andiamo a mettere così, a cucire, ok, così. Adesso con il filo rosso andremo a fare il becco, quindi facciamo cappietto iniziale, ok, e lavoriamo 3 catenelle, 1 2 3, sempre dalla seconda, dall'uncinetto facciamo 2 maglie basse, quindi una qua e una nell'ultima catenella. Quindi facciamo 2 catenelle, giriamo il lavoro
e lavoriamo 2 maglie basse. Quindi la prima la facciamo sempre dalla seconda dall'uncinetto e l'altra già nella maglia. Quindi nell'ultima maglia andiamo a fare un aumento. 1 e 2, quindi per un totale di 4 maglie basse. Nel terzo giro andiamo a fare 2 catenelle, ok, giriamo il lavoro e lavoriamo 4 maglie basse e nell'ultima facciamo un aumento, 1 e 2, quindi finiamo con 6 maglie basse. Facciamo di nuovo 2 catenelle, quindi giriamo e per il giro 4 lavoriamo 6 maglie basse e nell'ultima andiamo a fare un aumento, quindi per un totale di 8 maglie basse. Quindi una catenella, giriamo e nel quinto giro facciamo 8 maglie basse. Adesso andiamo a fare tutto un giro di maglie basse, ok? Come sempre qua sopra non ce n'è bisogno perché sono già fatte bene le maglie, quindi andiamo a farlo solo intorno. Come sempre lasciamo il filo un po' lungo per poi andarlo a cucire.